Eccoci nel posto del meeting, del prossimo meeting, di pescasubacquea.net. Quindi adesso ci troviamo alla base proprio alla piscina dove entreremo in acqua. Ora vi farò vedere quanto è lunga la salita. Spero che il video non venga mosso.
Ragazzi, va. Vi saluto. Ciao a tutti, ci risentiamo nel forum. Questo è il posto in cui dovremmo andare.